I spend most of my year traveling the world Quindi trascorro gran parte dell'anno viaggiando intorno al mondo And since January I have been around the world one and a half times Ho fatto un giro e mezzo del mondo da gennaio fino a ora After Christmas I went to the Middle East Sono stato in Medio Oriente, d'Ostitale To Malaysia Malaysia Australia Australia Japan Giappone Los Angeles, New York And yesterday I came home E ieri sono tornato a casa To Fellini And I got off the plane and I breathed the sigh of relief Sono sceso dall'aereo e ho tirato un sospiro di sollievo Perché sapevo che potevo rilassarmi Vedere il sole e sentirmi a casa Paolo ieri mi ha detto che dovevo essere qui stasera Nessun problema Bene, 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 grazie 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 Penso che quello che faccio per l'ambiente sia ben noto La mia preoccupazione maggiore è stata la foresta del Sud America Tropical rainforest La foresta del Sud America Perché io credo che il diritto dell'uomo Penso che sia il diritto dell'uomo È di vivere bene Di vivere bene In maniera salutare E quindi quando sono arrivato a Filippine Quindi quando sono arrivato a Filippine Prima di tutto volevo nutrire la mia famiglia Volevo inoltre utilizzare le pratiche dell'agricoltura Che potessero nutrire il terreno Senza depredarlo Quindi abbiamo scelto dei metodi tradizionali Senza pesticidi Abbiamo scelto la monocultura E funziona Anche la fattoria è un giardino